La coscienza. Vorrei sapere che è questa coscienza che ha spesso a giù sentito il numero no. Sto anche spero di fare la conoscenza. Spiegatemi, che vuol significare? Ha giù spiegato uno maestro di scuola, che tenne scuola all'università. Ma ha detto, figlio mio, questa parola si usava sì, ma tanto tempo fa. Ora la coscienza si è disintegrata. Poco sono rimasti chi lì là, che a questa parola restano attaccate, che vanno con onore e dignità. Ma c'è l'assegna vuoto, il peculato. Ah, cambialetti, queste cose qua, mariole. Ce ne stanno attunolate, e tutte specie, e tutte qualità. O vicerillo, o rosso, o gigantesche. Chie che sanno come hanno rubato. E chi è denunzio a chi? Chi si mesca, so piersi rosso, non è chi lo fa fa. Ma l'oglio lo fanno con sapone piazza. Il burro, il mucca, la pasta, il pane, la carne, cose pazze. Si è aumentata la mortalità. E in medicina poco t'hanno fatta. T'hanno imbriagato pure quelli lì là. Si sono uno sciroppo, ma d'accatto, ringrazio a Dio se sei qui da qua. E che lo posso riuscire a certi famiglie, capello e un cuolo fanno a capurà. marito, moglie, mamma, sore, figlie. Fammi stare zitto, non mi fa parlò. Perciò, marito, sto maestro di scuola, sta conoscenza dopo che avevo fa, nessuno ha così più che sta parola. Ma viene tu e avevo ripristinato. Insomma, tu vuoi controcorrente. Ma sta pensato chi ti ha fatto fa. Agendiamo solo così e con dente. Senza cuscini. Votirà campò.